Fammi andare che lo seguo Vai Roby Vero è stato te che gli hai spostato quel ciasso lì no non è colpa tua era lì in mezzo metti giù la moto a mollo che tanto ce l'hai la ritrida metti avanti se no picchi dentro prima infatti picchiavi non ci passavi prima non ci passavi